Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi andremo a fare uno scherzo epico Mia madre mangia la merda Ditti ragazzi ho nascosto tutte quante le telecamere dentro casa Ho preparato una torta al cioccolato che sembra una merda Ora la faremo mangiare a mia madre Ok Noemi che facciamo? Dai facciamo un pressa un pressa Fammi levare i pantaloni Fammi levare i pantaloni Facciamo un pressa un pressa Vieni qua che ti pungo due secondi Do vai? Rispondi mia cellulare Rispondami i messaggi Vieni qua vieni qua vieni qua Noi mi poco poco dai una puntura Dove volete andare voi? Che ne so Andiamo a fare un po' di soldi che ne so Già sto matrimonio mi ha rovinato la serata Mi ha rovinato il suo matrimonio Eh sto facendo il sega Come stai facendo sega Chiudi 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 Allora ho parlato con i miei colleghi Ok Intesti l'auto a me Intesti a me Così passo nel torto io che sono legale Ma non è che è una truffa no? Tu vuoi incolare me? No quale truffa? Perché le piace la mia macchina? La polizia mi ha chiamato sindaco Ah ok A posto? A posto Quindi mo? Eh si è fatto un po' tardi Io lo giuro non sono sicuro di quello che ho appena fatto Lei ha fatto un'opera di bene lo sa? Ma insomma Noi siamo dalla parte della legge La legge è scritta per essere letta Eh eh Se no si chiamava la scritta Ah Allora io ho consegnato la macchina al sindaco eh Eh sì Lui Mi segua mi segua mi segua capitano mi segua Mi scusi Sono il signore Dov'hai? Dov'hai? Mani in alto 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 Scendi dalla macchina con le mani in alto Mi dà la dimostrazione che non è un fuoco di paglia Ma che veramente state incominciando a tenermi a me A tenerci Tenersi o tenermi? No tenerci Ma che cazzo stai a dire A tenervi Che voi ci tenete a me Quindi Mi piace che voi incominciate a tenerci Non è la macchina non è Orchè disco Ma chi è? Oh my god Ragazzi Mi ha mandato la foto dei piedi 12 secondi dopo No No Ragazzi mi ha cancellato la foto No Patrizia no Vado su per tutto va Come un trattore Ma no ma che È abusivo Non si fanno i fallo sulla spiaggia Se vuoi stare al piede libero Sono 50.000 dollari La settimana Cominciamo subito O vuoi stare con i piedi incatenati? Preferisco stare con i piedi incatenati E allora Sei un uomo Fallo Fallo Per festeggiare Arco Ecco qua Per festeggiare Ragazzi ma che Sei il cazzo di numero uno bestia Non posso Astenermi Ma che cazzo state facendo? A bello Non potevo mancare A Anche se è poco Ma è tanto per me Ma le mie Sib regalate Sono Doppia scala Muro cappella Doppia scala Muro cappella Che cazzo è Scende Scende subito Tutti Tutti giù Devo scappare fuori città Urgente Ce la faccio più Devo andare fuori città Ma che cazzo fate qua Scusate Ma va bene Faccio ciocchezze Faccio ciocchezze Che c'ho arbitra Subito Mi prego Per favore Tecnica superiore Della moltiplicazione Del corpo Si sta moltiplicando Ma che devo Eh un uomo così E buono Quello che Quello che D'alarme Alzi la mano A chi devo dare l'arma Alzi la mano Che devo dare l'arma Il prossimo da me Guarda che spettacolo Guarda che spettacolo Grazie e benvenuto Grazie di cuore Grazie per essere Con me Grazie La ruta panoramica Si la ruta panoramica Bellissima Quanto ti do E quanto ci aveva detto 20.000 Ah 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 Quanto ti aveva detto 25 25 Ok Allora va bene Non ti sei fotte Ci ho provato Dai Non andavo Sto un po' Se è stato babbo E' stato babbo Porca buttana Oh David Oh C'è una rapina qua Oh Che sta il blindato E' me Io qua sto tranquillo Perché ci cazzo vuoi Ahia Ma che cazzo è che mi spara Allontanatevi Lada Mamma mia Posso guardare Che consiglio di fare così Ok Quando ha problemi Prendi E torna nell'ultima posizione Dove ha lasciato le città Perché discurge Suo veicolo Capito? Sì Capito Fuoristrada ragazzi È essenziale Guarda guarda come va Guarda guarda come va E no Anche se abbiamo litigato Anche se tra di noi È andato a fine male Perché Per me ci sei sempre stato David House Ok E io ci sono sempre per te Adesso però baciami Guarda guarda come va Oh oh Bobato Patrizia Bye Patrizia Sous-titrage ST' 501